Per Lucia Per Lucia Per Lucia Per Lucia Per Lucia Per Lucia quella di giovanni no corre lancia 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 pacati svegliati non c'è un po' di giovanni Grazie a tutti. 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 tra... tra... ... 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 ...... ...... ...... ...... ...... ......... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ... ... ... ... ...... ...... la terza prendilo! è il terzo dai fumble prendilo dai che piglialo il trattamento andrea hai acceso Go, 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 go! Previso! Ragazzi, dentro! Bravo! Bravo Claudio! E' pesantino in dire, non c'è risposta. Uno entra, uno entra in Drio! Uno devi entrare in Drio, uno entra in Drio! Ok, fermi, dai dentro, normale! Stringi, stringi! Che cagato che forza! Non c'è se mi è niente pazza! Dai! Dentro! Dai! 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 Dai, a che Dio! A che Dio? Questo, questo è fallo! Questo gli hanno, con questo, il San... Diego! No! È block! È block! Vieni,stat! Grazie a te! Quello che sia, se tu passa il teatro...